Scusi, vado io? Sì, sì, vada, vada, perché è più avanti lei proprio di uno zik, quindi è giusto. Sì, vabbè, non volevo fare il prepotente, comunque grazie, vado io allora. Guardi, lei non mi deve dire grazie, perché se non ci aiutiamo tra noi automobilisti non so dove cazzo andiamo a finire. Guardi, se fossero tutti come lei sarebbe un mondo migliore, io la ringrazio, grazie, vado. Vado, vado. Certo, se magari uno non ci mette mezz'ora, eh? Oh ma, per per cosa? Eh, per per cazzo, vai, dai. Ma per per cazzo cosa, oh? Eh, per per cazzo questo, uomiti, cammini. Ma per per cazzo questo cosa, oh? Ma per per cazzo questo cosa dove? Ma per per cazzo questo cosa dove cazzo? Ma per cazzo questo cosa dove? Ma per per cazzo cosa dove? Il pepe cosa di cosa! Ma cosa do? Ma tagliati i capelli, figu! Ma vassa la pastica al naso, fettino! Ma danntina fettinata, an'ora. Una fettinata cosa? Una fettinata schif? Di cosa? Di cosa? Di cosa? Ma rumare! Cosa dove, cosa e quando? Cosa all'umare con questi capelli? Cosa quando? Chi va? Gio, bia, bia, vaga, bia, vaga, vaga, bia, vaga! Ma Peppe' è cosa? Peppe' è a chi, oh? Ma Peppe' è quando? Ma pepe, spepe' è quando? Ma non vedi che stiamo parlando, cretino! Tenno a te, ti spacchiamo la macchina! Ti raccogliamo la macchina Livia, tiralo giù! terminate poczlo da dove, sto scemo! Ma am console! idario! Prego, vada prima a lei, faccio la retro. ita allora grazie. Eh sì, ma falla sta retro, sennò non passo, eh. Ma falla la retro cosa? La retro cosa dove? Ma falla la retro il cazzo dove cosa, quando chi? Ma la retro cosa dove cosa? Ma la retro cosa? Ma la retro cosa che tu metti nella cintura, impedito? Ma la retro di chi? Ma la retro di chi? Ma la retro è la macchina mia? Ma la retro è la macchina mia? Ma la retro è la macchina mia? Ma di cosa? Scemo, scemo, scemo. Vai. Piano, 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 piano. Piano, aspetta, aspetta, Lucy, aspetta, vai. Salve. Salve. Che belli. Ma come giocano? Bellissimo, un bel esemplare, che razza è? Ma il mio, in realtà, è un incrocio tra un Labrador e un Bull Terrier. Ah, però è bello, eh. Eh. Il suo? Il mio è di razza. Pastore tedesco al 100%. C'è il pedigree a casa. C'ho vinto dei premi. E ho la voglia. Un esemplare stupendo. E intelligente. È di un'intelligenza... Io a volte rimango proprio basito. Perché proprio mi guarda, sembra un essere umano, un essere umano. Il suo? Il mio... Ma il mio è tenero. Poi, sa, i cani prendono molto dei padroni. È vero. È vero, è vero. Guardali, guardali, guardali. Buona, Sammy! Buona! Non fagli male! È un cane a volte un po' fastidioso, capito? Un po'... Da fastidio, meglio. Buono, eh? Fa da fastidio. Pensi che è mio, io l'ho trovato per strada, che l'avevano investito, l'ho portato al veterinario, l'ho curato. Eh, si vede. Si vede. Che senso si vede, scusami? Niente, eh, si vede. Mmm, te la prende. Si vede. Io vado, va. Lucy! Lucy! Vieni qua. Scusi. È appena arrivato, già se ne va. Eh, ma che c'è da fare sto pomeriggio? Devo lavorare, no? Quindi... Bravo! Sammy! Sammy! Vieni qua, Lucy! Sammy! Lucy! Sammy! Lucy! Sammy! Fatto, Sammy? Andiamo? Ecco fatto, brava, Sammy, brava. Hai veduto? È certo che se i padroni raccogliessero anche le cacche del proprio cane, eh? Anche se è di razza il cane. Come ha detto, scusi? No, dico, il suo cane ha fatto la cacca. Non è che perché è di razza la cacca non si raccoglie. Sì, ma visto che siamo nell'apposito recinto, il mio cane deve feca quanto gli pare, mi scusi, eh. Ma che cazzo di ragionamento è? Ma allora perché siamo nell'apposito recinto si mette a caccare pure lei. Ma mi metto a caccare pure io cosa? Ma mi metto a caccare pure io cosa dove? Ma mi metto a caccare pure io cosa dove cosa? Ma cosa dove cosa con sto cane di merda? Crettino! Ma del cretino cosa dove cosa dove cosa? Ceno! Ignorante! Cretino! Incivile! Ma incivile cosa? Ma incivile il cazzo! Ma incivile il cazzo cosa dove? Incivile il cazzo cosa dove questo? Ma incivile il cazzo cosa dove cosa del cretino? Il vaccino! SEMO! Ma cosa? Ma va a rubare! Ma va a rubare di supermercati! Ma cretino! Cosa? Ma, va, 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 va... Imbacille! Ignorante! Andiamo, S año, va! Stai qua Lucy, fagli andare che noi non siamo così Cretino Mi scusi Mi scusi, stia attento lei perché io come vede non posso Come vede, purtroppo si è reso conto che sono un non vedente Un non vedente? Sì Anche lei Guardi, mi scusi veramente No ma da non credere, io le chiedo scusa, guardi, le chiedo scusa No, le chiedo scusa io, è una situazione paradossale Sì, però io arrivo a un po' di corsa, in questo caso chiedo scusa io, mi perdoni No, guardi, scusi lei veramente, sono mortificato, mi scusi Anch'io sono mortificato, cioè le chiedo veramente scusa Mi scusi, mi scusi davvero, mi scusi Scusi ancora, arrivederci Certo, se il bastone te lo metti nel culo magari ti serve di più Come? Ho detto che se il bastone lo metti nel culo magari ti serve di più Ma il bastone te lo do in testa te lo do Ma me lo dai in testa a cosa? Te lo do in testa a questa Ma in testa a questa cosa? Ma in testa a questa cosa? Questa dove è casa? Ma in testa la casa dove è casa? Ma chi sei? Ma quando? Fai schifo, scemo, imbecile, ignorante, imbecile, scemo, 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 scemo. Ti hai presi i biglietti nel concerto? C'ho tutto Tra l'altro non vedo l'ora Oh se non è un problema viene anche un mio amico Spero non sia un problema anche perché è simpaticissimo No, guarda Ma è forte, è forte, vedrai che è forte Ma lo conosco? Mi sa di no Però ti piacerà Com'è? Simpatico? Ma sì, è uno di quelli che si fa sempre voler bene È una bella persona, è una bellissima persona Vedrai, vedrai E questo qua? Sì Ragazzi sono dieci minuti che aspetto sotto la pioggia Ciao, piacere Ciao, piacere No, non ti preoccupare, vado io Sicuro? Sicurissimo Guarda che per me non è un problema Stai tranquillo Ok, grande Sicuro, sicuro? Ma non c'è problema proprio A posto così? No, vado avanti io A postissimo Allora tutto bene? Grande, tutto a posto Ma sì, dai Andiamo, vai Andiamo Oh, vado un po' avanti? No, no, ma va Ci stai? Sì, sì Sicuro? Sicurissimo proprio Guarda A me piace stare con le gambe lunghe Se no mi dà fastidio A me piace avere le ginocchia in bocca invece Che senso? Eh, non lo so Mi vedi che sono qua impiccato Vai un po' avanti col sedile Vabbè, lascia perdere Vabbè, lascia perdere va Senti, sei impiccato? Impiccati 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 Tu impiccati alla minchia va La minchia cosa? È la minchia questa Ma la minchia questa cosa? Ma la minchia questa cosa dove? Ma la minchia questa cosa dove cosa? Ma la minchia questa dove cosa dove? Ma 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 chi lo sa? Ma cosa quando? Cretino Scemo Ignorente Facile Cretino Scemo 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 Ma basta no? Siamo tutti e tre insieme Stiamo tranquilli Cos'è sta roba? Cos'è sta roba cosa? Ma tutti e tre insieme quando? Ma in macchina stiamo andando tutti e tre a concerto Ma in macchina cosa? Ma al concerto di quando? Ma di chi? Ma di cosa? Ma dove? Ma di cosa? Ma cosa? Scemo Cretino Scemo Scemo E allora litighiamo E allora litighiamo Forza litighiamo Appena stiamo in macchina litighiamo Forza Eh hai visto? Allora non litighiamo Non litighiamo Ok Allora stiamo tranquilli Ma non litighiamo cosa? Non litighiamo siamo in macchina Ma non litighiamo cosa dove? Ma tranquilli cosa? Ma tranquilli cosa? Ma tranquilli cosa? Ma dove? Scemo Cretino Imbattino Stupido Cretino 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 Ho capito Arrivo Chi è? Eh sono il vicino Mi scusi Salve mi scusi Sono il vicino qui del portone accanto E volevo avvertirle che stasera facciamo una piccola festa Con un po' di amici Un po' di musica Magari per un po' di casino Finita la mezzanotte L'ora Poi andiamo tutti a letto Le volevo chiedere scusa Già da ora E per correttezza avvertirla Guardi non si preoccupi Per me non c'è nessunissimo problema Grazie Grazie Solo questo Insomma via Per correttezza Ma grazie a lei per avermelo comunicato Benissimo Benissimo Dai Ma allora niente Poi se vuol passare anche lei Non c'è problemi Insomma siamo di là Ma guardi Se non ci si fa favore i travicini Una volta tocca a lei Una volta tocca a me No Fantastico Quando vuole Lei può contare su di me Quando vuole Va bene? Comunque lei faccia la sua festa Va davanti pure fino a tarda notte Tanto io domani mattina mi gratto la minchia Che sento? No Nel senso che Voi fate la festa Tanto io domani mattina Non mi sveglio per andare a lavorare sei Sto a casa a grattarmi la minchia Ma la minchia cosa Ma la minchia questa Ma la minchia questa cosa Ma la minchia questa cosa dove? Ma la minchia questa cosa dove cosa? Ma la minchia questa cosa dove cosa dove? Ma la minchia cosa dove cosa? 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 Ceffidio, insieme! Sciemma, sciemma! Sciemma, sciemma! Caretino! Scemma, sciemma! Cretino! SCIALO! Scusa, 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 scusa. Ego sovra pensiero. Ti chiedo veramente scusa, scusa. No, va, ma non ti preoccupare. D'altronde siamo al mare. C'è la spiaggia. È normale un po' di sabbia. Sì, no, comunque ti chiedo scusa perché potevo stare più attento. Ego sovra pensiero, sono cose antipatiche. Ma guarda, tranquillo, poteva capitare anche a me. D'altronde succede. Siamo al mare per rilassarci, non è successo niente. Bravo, bravo, perché uno in città si fa sempre il sangue amaro. Quando siamo al mare cerchiamo di stare tranquilli. Mi sembra un atteggiamento apprezzabile. Però comunque ti chiedo scusa e ti ringrazio. Guarda, un po' di sabbia proprio non fa nulla. No, sì, grazie mille. Scusami. Comunque lì c'è una palla, se vuoi. Per fare cosa? Eh, per sotterrarmi. Magari con la palla fai prima. Dai, dormi, va. Ma dormi cosa, scusa? Eh, dormi su sta minchia. Ma dormi su sta minchia cosa? Eh, su sta minchia questa. Dai, dormi, t'ho detto, con la sabbia. Va! Ma sta minchia questa cosa.. Ma sta minchia questa cosa dove cosa?! Ma sta minchia questa dove, cosa, dove. Ma cosa, dove, cosa, dove, cosa. Ma cosa, dove, cosa, dove, cosa, dove, cosa, dove, cosa, dove, quando, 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 chi, come, quando, dove, cosa. C'è mo. Crettino. Crettino. Ma scilla. Ma c'è lo specchio a casa. Eh sì, ce l'ha allora, sì, eh. Te lo regalo. Te lo regalo. Ma il costume di chi? Di chi cosa? Ma di quale? Ma di quando? Ma di cosa stai parlando? Crettino. Crettino! Ma quando chi? Crettino. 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 Ma inutile cosa? Ma cosa vuoi, non toccare? Io ti tocco. Crettino. Crettino. Imbecine chi? Imbecine chi? Cosa tocca? Cosa tocca? Cosa tocca? Ma mi tocchi? Ma mi tocchi? Ma mi tocchi perché l'hai detto? Crettino. Crettino. E non di figa non si riesce a litigare Eh, allora vieni su in albergo, dai Vieni Ma vieni su in albergo cosa? Eh, vieni su in albergo cosa? Quando? Adesso? Ma quale albergo di chi? Adesso! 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 Dai, vieni, vieni, cretino Scemo! Scemo! Crettino! Scemo!